Sono felice di aver pubblicato Numeri stelle di Laura Garavaglia con una splendida prefazione di Gilberto Isella. È difficile poter coniugare poesia e scienza. Cosa invece che è riuscita a Laura Garavaglia è questa raccolta di versi, dove in maniera mirabile ci viene presentato con grande capacità lirica gli interrogativi posti dai più grandi pensatori della scienza, c'è la leva di Archimede, il cogito ergo sumo di Cartesio, la musica delle sfere di Pitagora. Insomma, in un'alchimia perfetta che ha come principium individuazionis il fatto che ogni cosa, ogni esistenza, ogni vita, ogni relazione tra microcosmo e macrocosmo, tra fisica e metafisica e fisica quantistica tende a zero. Ed è alla fine il tempo che ci dice ancora una volta che questo tendere a zero può essere superato con una sublimazione incredibile che è quella della poesia, della poesia scientifica di Laura Garavaglia.